Oggi parleremo e faremo una canzone di Ben Nato, Il Gatto e la Volpe, una canzone molto semplice, è quasi tutta, anzi è tutta in prima posizione, gli accordi sono Do, come la prendiamo il Do? Allora, terzo tasto, quinta corda con l'anulare, secondo tasto, quarta corda con il medio, primo tasto, seconda corda con l'indice, Do. Poi abbiamo il La minore, il La minore basta spostare l'anulare dalla quinta alla terza corda sul secondo tasto. L'accordo successivo sarà Re minore, il Re minore viene preso con il medio sulla terza corda, secondo tasto, l'indice sulla prima corda, primo tasto, l'anulare, terzo tasto, seconda corda. Eccolo qui. Poi abbiamo il Sol settima, il Sol settima si fa leva sull'indice e con il medio l'indice rimane fermo sulla prima corda al primo tasto, con il medio si arriva alla quinta corda sul secondo tasto, con l'anulare si arriva alla sesta corda sul terzo tasto. Fino adesso il giro è così, a due pennate lo facciamo, quindi due volte col pollice, due volte col plettro, Do, Do, La minore, Re minore, Sol settima. E poi ricomincia, Do, La minore, Re minore, Sol settima. Poi va di nuovo in Do, poi va in Mi. il Mi invece lo troviamo così, questo, medio, quinta corda secondo tasto, anulare, secondo tasto, quarta corda, indice, primo tasto, terza corda. Poi abbiamo di nuovo in La minore. Poi abbiamo un La settima. Il La settima è quarta corda, secondo tasto, col medio. L'anulare prende la seconda corda al secondo tasto. Poi riprende il Re minore. Per riprendere il Re minore, l'anulare scivola sulla seconda corda e dal secondo tasto si sposta sul terzo tasto. E poi di nuovo il Sol settima. Quindi abbiamo visto il pezzo in Do, La minore, Re minore, Sol settima e seguito due volte. Poi ci sarà il pezzo in Do, Mi, La minore, La settima, Re minore, Sol settima ed è questo. E poi ci sarà un pezzo di raccordo con Do, La minore. Do, La minore, Do, tre volte questo, La minore e poi ricomincia. Di nuovo e rifà tutto il pezzo, rifà tutti questi pezzi insieme. Ve la canticchio così? La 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 Quanta fretta, eccola qui, questo è il brano, buon lavoro e grazie. Grazie a tutti.